14 al 18 ottobre torna Educhiamoci, quarta edizione delle giornate dell'educazione a Vittorio Veneto. L'importanza di questa iniziativa? Un'iniziativa fondamentale per la città di Vittorio Veneto, è giunta la quarta edizione, iniziativa che vede nelle giornate CLU l'intervento di 20 ed oltre relatori e relatrici che ci parleranno del tema del cambiamento, in particolare da una pluralità di prospettive disciplinari, e un'iniziativa diciamo fondamentale perché il tema dell'educazione è l'educazione che non deve essere solo impartita ma anche assunta da tutte le comunità di genitori, di insegnanti che necessitano aggiornamento continuo per poter far fronte alle sfide educative del presente ed evidentemente anche ai protagonisti di queste giornate dell'educazione, che sono i ragazzi e le ragazze, che necessitano degli strumenti per affrontare le sfide sempre più complesse del mondo che li circonda, e necessitano anche supporto, sostegno, non da un punto di vista paternalista ma da un punto di vista di accompagnamento alle sfide dell'oggi, un mondo evidentemente complesso che li vede, diciamo così, responsabilizzati sin da giovani da una pluralità di stimoli che una volta non si aveva e che ora debbono essere affrontati in maniera corretta. E gli unici e le uniche che possono darci una mano in tal senso sono sia, diciamo così, gli addetti ai lavori da un punto di vista pratico e da un punto di vista teorico, e quindi le giornate per l'educazione sono uno strumento importante per la cittadinanza e, ci permettiamo di dire, anche per buona parte d'Italia, grazie alla diffusione in streaming di questo evento. Banca Prealpi San Biagio anche quest'anno sostiene Educhiamoci. Esattamente, Banca Prealpi San Biagio è qui presente e oggi abbiamo testimoniato quello che è la nostra identità, le nostre radici che sono legate al territorio, al sostegno del territorio, alla solidarietà e al perseguimento del bene comune. Anche in questa iniziativa di Educhiamoci, il cui tema è il cambiamento, va in questa direzione. Il cambiamento è un tema importantissimo, trasversale a tutte le età, ma che riguarda particolarmente i giovani, riguarda la scuola, lo sport, il volontariato e il nostro agire quotidiano all'interno delle famiglie, delle imprese e di tutte le manifestazioni che riguardano l'uomo. Il cambiamento soprattutto riguarda l'uomo. Banca Prealpi San Biagio è vicina alle persone nel loro svolgere della vita quotidiana. 4 saranno gli incontri giornalieri, 1 al mattino, 2 al pomeriggio e poi gli incontri serali che avranno luogo all'aula magna della scuola media Lorenzo da Ponte, ma appunto saranno fruibili anche online. Esattamente, per gli incontri serali in particolare abbiamo di nomi davvero molto importanti, alcuni noti al grande pubblico, altri che ci auguriamo diventino noti in queste giornate. Si tratta, dal lunedì al venerdì vado in ordine, la psicoterapeuta nota Maria Rita Parsi, il martedì il sociologo Stefano Lappi, mercoledì il noto educatore Alberto Pellai, giovedì abbiamo Gian Antonio Stella insieme a Bertazzoni, il venerdì abbiamo Stefano Rossi, quindi si tratta di figure da diversi campi che sicuramente sapranno attrarre persone ma soprattutto suscitare dibattito, che è quello che ci interessa.